appassionati di futsal, ben trovati al Pala Don Bosco di Palermo per il derby tra Tiki-Taka e Palermo Calcio a 5, gara valida per la 20ª giornata del girone A del campionato di Serie C1. Di fronte il Tiki-Taka di Mister Salvorizzo, uno degli ex in campo oggi all'impianto salesiano, e i rosanero, Mister Salvolo Piccolo, che torna in quella che è stata per diversi anni la sua casa, avendo occupato la panchina del Villaurea. Le formazioni che hanno bisogno di punti per sigillare quello che di fatto è l'obiettivo dichiarato, quello del mantenimento della categoria. Tra l'altro Palermo che è anche reduce da una beffa, una doccia fredda nell'ultima partita di campionato, un derby anche in quel caso giocato al Scotia Stadium, pareggiato per 1-1 contro il fanalino di coda Veco Palermo, con la beffa dettata in particolare dal gol segnato da Gregorio Abate, dal portiere, al minuto 61, quindi praticamente allo scadere. Palermo che oggi privo tra gli altri di Paolo Lobudio, portiere che non può essere dell'incontro, allora torna tra i pali Giacomo D'Antoni, con lui Marco Marretta, il capitano, che torna titolare, poi in quintetto anche Rizzuto, Laricca e Mineo. Dall'altra parte diverse le assenze per squalifica in casa Tiki-Taka, in particolare quella di Musso, uno dei giocatori di maggiore qualità, anche tra i migliori realizzatori del campionato. In porta c'è Di Paola, poi a completare il quintetto Giannola con il numero 11, La Barbera con il numero 6, poi Ciolino con il numero 5 e infine Quinario con il numero 20. Quinario, altro elemento di casa da queste parti, proveniente dal settore giovanile del Villaurea, l'anno scorso protagonista anche del cammino che ha portato il sodalizio salesiano a portare a casa il titolo nazionale juniores. Partita che sta per cominciare, qualche minuto di ritardo, ma siamo pronti all'inizio di Tiki-Taka. Palermo Calcio a 5 col primo pallone gestito dalla formazione rosanero, un Rizzuto che va da Marretta, poi da Ricca prova a passare, tocca ancora per Marco Marretta, Rizzuto, Marretta, poi da Ricca subito in avanti per Rizzuto che si invola. Rizzuto, la parata di Paola, poi pallone messo fuori, subito opportunità dopo 25 secondi per il Palermo Calcio a 5, con Rizzuto che fa rimettere in gioco il pallone. Lo fa all'indirizzo di Marretta che gira subito da Ricca, fronteggiato da Ciolino. La Ricca in gol contro la Veco Palermo 7 giorni fa, sicuramente tra i più attivi in partita. Qui Rizzuto sfugge in velocità a Ciolino che poi usa la spalla per mandare fuori giri il suo avversario. Palla messa oltre la linea laterale, allora La Barbera può condurre quella che di fatto è la prima transizione offensiva del Tiki-Taka. Quinario cerca di dribblare, va in velocità su Rizzuto, ancora Quinario in area di rigore, la palla finisce sul fondo, occasione subito per Marco Quinario. Palermo dall'altra parte con Mineo dentro a cercare da Ricca, palla troppo lunga per il 21 maglia rosanero. La Barbera, palla per Quinario, subito nel vivo del gioco lo spauracchio per la difesa rosanero. Dicevo di Musso tra gli assenti e non è a disposizione un altro elemento comunque importante, nonché ex della partita, ovvero sia Baucina. D'altra parte Palermo che oltre a Lobuia non ha a disposizione Moncada e Sgarlata, presenti a seguire la partita qui dagli spalti del Pala Don Bosco. Intanto qualcosa da sistemare. Che problema per Di Paola, che è costretto a lasciare la porta.
grosso spazio allora per Perona, tanto recupera palla la Barbera. Ciolino, lungolinea, cercare Giannola, altro elemento da tenere d'occhio, lo chiude Vincenzo Rizzuto, palla in fallo laterale. Rimessa per Ciolino, la Barbera, Suola, poi porta avanti il pallone, lo accompagna fuori Rizzuto, è uscito dal lato lungo del campo, il pallone gestito da Vittorio La Barbera, dunque rimessa per il Palermo calcio a 5. Tra gli ex rosanero si annovera anche Giorgio Cutrone, che ha fatto parte del gruppo la stagione 2020-2021 sotto la guida di Roberto Zapparata, che lo volle fortemente da Martinino. Intanto Marretta, lato lungo dell'attacco, lo chiude Quinario, che poi si porta forse il pallone fuori, sì, e allora rimessa per il Palermo con Daricca per Marretta, ancora Daricca, prova ad andare via Quinario, in qualche modo c'è in pallo, poi Mineo, calcia Mineo, palla fuori, non di molto, e arriva anche la prima occasione della partita per il Palermo. Firma Fabio Mineo dopo 4 minuti. Occasione che si è spenta sul fondo, però Palermo che cerca di manovrare. Tanto qui palla recuperata da Daricca, addosso a Perona, palla fuori, questa ancora più ghiotta come occasione per il Palermo. Occhio alla palla messa dentro, cambio, anzi no, calcio d'angolo, stava battendo una rimessa Daricca, in realtà è rimessa, lui ha battuto un calcio d'angolo per sbaglio. Rizzuto fronte alla porta, Daricca, dribbling di Daricca, prova a passare, forse è toccato da Giannola, si continua a giocare, eccolo Giannola va dentro, chiude Mineo, provvidenziale perché c'era Quinario sul secondo palo, ancora Giannola, Ciolino, Giannola torna dal suo numero 5, ora la Barbera, controlla a seguire, non facile, Mineo può recuperare, può portare avanti il pallone, Mineo questa volta controlla male, poi bravo il suo Giannola, cerca di andare via a Ciolino, non c'è fallo, secondo il direttore di gara ha preso posizione, giocatore che ha usato diverse maglie nelle calcio a 5 palermitane in quest'anno, una tra tutte quella del Monreale, che ha conquistato una promozione in Serie B 2 anni fa. Qui ottima l'uscita di Perona oltre i confini della sua area di rigore, poi costretto a buttare via la palla sulla pressione, Palermo sul pezzo in questi primi 5 minuti e 50. Marretta, Mineo cambia fronte, va da Daricca per Mineo che la controlla, finta lo scarico, lo trova adesso per Daricca prova a pulire il pallone, lo porta fuori, scambia ancora con Mineo, Rizzuto, serie di finte, Rizzuto in area, c'è la deviazione sul suo tiro, calcio d'angolo, buon Palermo che sta puntando soprattutto sugli 1 contro 1, particolare dalla parte di Ciolino che potenzialmente, soprattutto in velocità sul breve, è uno dei più attaccabili. Intanto la palla rimane in area di rigore, allontana la Barbera, un po' in affanno invece il tiki-taka, che sta risentendo sicuramente delle assenze. Qui sbaglia Vincenzo Daricca regalando il pallone ai suoi avversari. Iniziano anche i movimenti sulle due panchine. Quinario punta Daricca, ancora Quinario costretto ad andare indietro, Ciolino pressato da Mineo, la palla viene messa fuori. Entra Marco Romano nel tiki-taka,
tiene il pallone per terra Giannola, calcio di punizione, dicevo, dei movimenti sulle due panchine. Quello di Romano è il primo reale, effettivo per il tiki-taka, mentre si muovono soprattutto Tuzzolino e Lupo in casa Palermo. Quinario, sterzata, servizio per Romano. Giannola cerca la sponda, non la trova, poi la Barbera si scontra proprio col suo capitano, alla fine la palla torna alla difesa degli uomini in maglia nera. La Barbera la tiene in campo Romano, palla fiondata in verticale, non trova Giannola, trova invece la fine del campo e la rimessa per il Palermo da Ricca. Conduce in mezzo a due, poi Mineo fermato dalla Barbera, vediamo se riesce a partire Giannola di Mineo, con l'arbitro che ammonisce. Il primo arbitro che ha optato per l'ammonizione, secondo arbitro che sembrava intenzionato a concedere calcio d'angolo, sembrava pulito l'intervento di Mineo, che invece finisce sul taccuino dei due arbitri. Primo fallo che diventa anche il primo giallo della gara, primo provvedimento disciplinare calcio di punizione, con la Barbera che gioca corto, Quinario fronte alla porta, la sterzata, ancora una volta sul pallone, palla che finisce in calcio d'angolo. Se ne occuperà Quinario della battuta, pallone che rimane sul primo palo da Ricca con l'intervento di Giannola. Questa volta non c'è fischio contro il difensore. Mineo, la palla indietro per Marretta, e ancora Mineo, Rizzuto, Marretta. I due arbitri sono Luigi Federico Barbagallo e Massimo Falzone, tandem arbitrale di Acileale. Da Ricca, punta Romano, gioca da fermo, solita giocata di da Ricca che libera lo spazio per Mineo, pallone di ritorno che non arriva a destinazione, pronto Andrea Lupo e Salvorizzo chiama subito time out, 11 minuti 0-0 al Pala Don Bosco. Termina il minuto di sospensione per Salvorizzo, allenatore del Palermo Calcio a 5 nella stagione poi culminata dopo una serie di cambi in panchina con la retrocessione in Serie C2, stagione 2018-2019. Stagione tribolata, tormentata, con tanti problemi, nonostante la
composizione di un ottimo organico di cui faceva parte Giovanni Tuzzolino, che è appena entrato in campo nel Palermo al posto di Daricca, con lui anche Lupo al posto di Rizzuto. Tuzzolino, altro giocatore che fino all'anno scorso giocava proprio sul parquet del Palermo Bosco con la maglia del Villale sotto la guida di Salvatore Lopiccolo. Intanto primo fischio anche contro il tiki-taka, fallo proprio su Tuzzolino, che cerca di cambiare passo, lo spinge ancora Romano. Tuzzolino va sul fondo, lo ferma la Barbera in maniera regolare. Giannola, Romano costretto a inseguire il pallone. Giannola rischia qualcosa, Giannola ritrova il pallone anche perché non era pressato. Qui Giannola ancora lo scambio, Quinario arriva davanti ad Antoni, la palla finisce fuori, proteste per un presunto contatto su Quinario, che, come è successo nel primissimo minuto di gioco, si era inserito con grande velocità tra le maglie e la difesa del Palermo. Qui la Barbera, tiro deviato, palla in fallo laterale. Giannola lascia la battuta alla Barbera, uno schema eseguito male perché non c'era nessuno sul secondo palo, e allora Palermo che riconquista il pallone con Lupo non sa a chi darla, alla fine trova Davi, nuovo ingresso in campo anche lui al posto di Marretta, cerca di alzare un po' il tasso offensivo del suo quintetto Salvatore Lopiccolo, mentre qui Quinario attraversa tutto lo specchio della porta con questo tiro. Quinario, classe 2002, un giocatore che potrebbe ambire, qualora confermasse le buone sensazioni date anche quest'anno, anche in questa stagione, potrebbe ambire a qualcosa di più del campionato regionale. Mentre Giannola si gira, calcio con deviazione sopra la traversa, calcio d'angolo. La Barbera, il piccolo trotto verso l'angolo, palla per Giannola. C'è lo scambio che non si chiude, D'Antoni non ha possibilità di lanciare lungo, allora si affida corto ad Andrea Lupo. Tuzzolino, la scivolata vincente di La Barbera. Quinario, sterza sul destro, Quinario mette dentro, deviazione, palla fuori, l'arbitro non ha visto la deviazione di Quinario, poi conclusione sul palo di La Barbera, occasionissima per il tiki-taka, terza occasione di una certa pericolosità nel giro di 2 minuti per la squadra di casa. Davi prova a passare, va giù regolarmente secondo l'arbitro, poi Tuzzolino calcia praticamente dalla linea di fondo, parata di Perona. Tanto va fuori La Barbera, dentro proprio Giorgio Cutrona che nell'annata successiva, quella in cui ha fatto la sua comparsa in maglia rosanero, ha tentato anche la strada della Serie B con il Città di Palermo. Nulla di fatto anche in quel caso per lui, che è tornato in C1 e quest'anno è elemento di qualità nelle rotazioni del tiki-taka. Intanto Lupo con la scivolata su Giannola, è rimessa per Marco Quinario. Cutrona, poi Romano non trova compagni, arriva Giannola a tutto gas su Tuzzolino, direttore di gara che prima indica la rimessa del Palermo, poi cambia idea. Intanto c'è spazio per Alberto Russo, tocca al lancio di Giannola per Romano che quasi incespica sul parquet del Paladon Bosco. Tuzzolino, Russo, ottimo movimento di Russo che calcia da fuori, para Perona, torna a farsi sentire in attacco il Palermo.
rimessa per Davi. Russo si gira, trova la deviazione, poi Romano la mette fuori, pressato, costretto a lasciarla scorrere in calcio d'angolo con Davi che si occupa della battuta, cerca Russo, non lo trova, poi Russo con il rimpallo che non lo favorisce, occhio a Giannola che riparte a alta velocità, Giannola lo rimonta Davi, conclusione sul fondo di Giannola che aveva spiazzato D'Antoni, la cui posa sembrava non perfetta. Per sua fortuna non è arrivato il gol dei padroni di casa che adesso si difendono. Tuzzolino, Lupo, Tuzzolino, ancora Lupo, Davi non riesce a farla passare, palla che torna buona per Giacomo D'Antoni. Tuzzolino, Russo riesce a girarsi, Russo calcia da fuori all'alta, ancora una volta ha cercato questa soluzione Alberto Russo, non è riuscito però a indirizzarla bene. Tanto debutta in partita Farina, minuti di riposo per Quinario. Farina classe 2001. Giannola evita Tuzzolino, Giannola ingresso in area, con la firma di Giannola che va ad esultare presumibilmente vicino a Musso, e dunque cambia il parziale al Pala Don Bosco, break da parte di Giannola, firma l'1-0. Torna in campo Vincenzo D'Aricca al posto di Tuzzolino che non è riuscito a imporre il suo marchio sulla gara. Russo, Lupo alza per D'Aricca che fa fatica a controllare, poi Giannola che prova a calciare da centrocampo, evidentemente ancora negli occhi anche lui super gol di sabato scorso di Valerio Verri in Palermo Frosinone. Ovviamente il campo è diverso, il gioco è diverso. Ancora Giannola a recuperare, destro di Giannola, bravo D'Antoni a opporsi col piede destro. Palermo un po' in difficoltà in questa fase. Cutrona dentro, palla finisce fuori. Russo cerca di girarsi, non ci riesce, Cutrona se lo mangia letteralmente. Attenzione, fallo su Romano, mani ai capelli, anche se in questo caso è un eufemismo per mister Lo Piccolo. D'Aricca in ogni caso recupera, D'Aricca rimontato a Giannola, l'arbitro pronto a fischiare, palla messa fuori da Lupo. Direttore di gara che ha dato il vantaggio, in questo caso non sta fischiando il fallo cumulativo. Eccolo qui il fallo cumulativo, giusto qualche secondo dopo. Due falli a testa, 21 minuti e mezzo, quindi poco meno di 10 minuti alla fine. Si riprende con Davi. D'Aricca, eccolo Davi ancora, arriva D'Aricca a tutta velocità, non lo serve Davi che calcia addosso a Cutrona. Russo riesce a passare, Russo impegna Perona e palla fuori, parata più per i fotografi in realtà, però sempre parata è calcio d'angolo per il Palermo. Rizzuto che è tornato in campo, il velo di Davi che trova l'intervento di Romano, poi Davi in fallo laterale.
molto immesi il tiki-taka. Qui Giannola, bene per Cutrona che non riesce a far passare, allora ripartenza Palermo con Davi, alta velocità, Davi affrontato, l'arbitro lascia giocare Rizzuto, Davi si è rialzato in tempo, Russo guarda la porta, Russo e il Tatanka la pareggia 1-1, esplode la porzione di pubblico di Fede Rosanero al Palla Don Bosco e si sblocca finalmente Alberto Russo, lo voleva questo gol, lo ha trovato pesantissimo. Tanto per chi ci stesse guardando da casa non c'è il terremoto al Palla Don Bosco, ma le pedane della gradinata fatte un po' tremare. Cutrona fermato da Giannola di spalla, tutto regolare, partita che si accende. Cutrona la sistema e calcia, salvataggio di Rizzuto che esulta come se avesse segnato lui. In effetti il gol agli avversari lo ha negato Vincenzo Rizzuto. Calcio d'angolo, Giannola la volè con deviazione, altro angolo, sì. Time out, no, non può essere time out. Può essere time out perché lo ha già chiamato mister Rizzo, tra l'altro lo ha chiamato mister Lopiccolo e la palla ce l'ha il tiki-taka, quindi un po' distratti due arbitri, Barbagallo e Falzone. Occhio a Giannola, deviazione, tiro mano, palla fuori, adesso si potrebbe arrivare il time out. Eccolo qua, time out a 6 dalla fine, 1-1. Il minuto di sospensione chiesto da Salvatore Lopiccolo, ultimi 6 minuti in arrivo. Davi, da Ricca, Russo va a puntare, Russo cerca lo scarico, vince il rimpallo, Russo calcia, ancora Perona, quella palla ancora buona, Perona con l'uscita e rimessa per il Palermo, ancora vicino al gol, ancora con un Alberto Russo in buona forma oggi. Qui recupera palla Giannola, Davi scivolata, la recupera stavolta, poi la palla finisce fuori, rimessa per il tiki-taka, forse deviazione di Davi. Farina, palla per Giannola, Giannola non passa su Rizzuto che lo dribbla e Rizzuto può andare, un 2 contro 1, Rizzuto cerca la palla dentro qui da Cutrona.
E qui ancora la parata. Mineo con la rimessa, ultimi 3 minuti, anzi 4 minuti in arrivo. Darica calcia con deviazione, calcio d'angolo. No, dal fondo. Forse è toccata Russo. Dall'altra parte Giannola va giù. Buon bel fischio, non lo ha ottenuto. Mineo, Darica. Partita apertissima, divertentissima. Russo sul fondo. Tanto arriva il giallo per Giannola. Le proteste, arriva anche Cutrona. Tanto in mesi proprio al posto di Giannola, molto nervoso il capitano. Mentre si riprende con Cutrona che riceve da Perona. Romano, Farina, Cutrona, pronto a rientrare Quinario intanto. Romano, Cutrona pressato da Mineo. Cutrona, palla incollata al sinistro. Cutrona attende compagnia a servire, non può andare da Perona. E allora lancia, gran palla questa per Romano. Contro Darica, uno fermate. Il 10 di casa dal 21 ospite. Tornati sia Mineo che Marretta, fuori Russo e Davi. Buona energia messa in campo dai due, intanto Rizzuto è tenuto da Farina, giallo anche per Farina. E terzo fallo speso dal Tiki Taka. Con Perona che va a protestare con il primo arbitro, proteste vane da parte del portiere col numero 2 che era partito in panchina. Poi problemi per Di Paola. Tanto c'è la panchina del Tiki Taka a colloquio con il signor Barbagallo, col primo arbitro. Mentre sul pallone ci sono Mineo e Darica. C'è il solo in mesi a far barriera. Fisca l'arbitro. Mineo tocca, Darica, calciamano. Romano. Mesi spalla alla porta, la pulisce, va da Cutrona. Lungo linea di Farina per Romano, suolata, capisce tutto Darica che mette però in calcio d'angolo. Ultimo minuto di gioco del primo tempo, poi sarà solo recupero. Romano dalla fuori. Gioco D'Antoni, ultimi 30 secondi, poi da capire se gli arbitri manderanno le squadre negli spogliatoi, si giocherà ancora. A dire il vero la partita non ha vissuto grosse interruzioni, abbastanza scorrevole. Rizzuto, vediamo se l'ultima occasione del primo tempo ce l'avrà il Palermo che mantiene il possesso. Marretta, Darica contro in mesi, Darica, serie di finte, riesce a guadagnarsi lo spazio, sbaglia il tocco, finisce il primo tempo, 2 minuti esatti, ovvero quelli del doppio time out, e 1-1 dopo la prima metà di gara tra il Tiki Taka e il Palermo Calcio a 5, 1-0 firmato da Giannola, pareggio di Russo. Restiamo collegati, qualche immagine dai campi targati sportivi. Poi secondo tempo qui dal Pala Don Bosco, restate con noi.
È un nodo intrecciato da provare a sciogliere quello di oggi tra Leonfortese e Cus Palermo, biancoverdi che cercano la seconda vittoria consecutiva in casa per allontanarsi il più possibile dalle zone buie della classifica. Chi vuole a tutti i costi riemergerne è invece il Cus, rivallo che può diventare buono per il numero 11. Poi è sfortunato, allora meta. Calcia da lontano di Salvo in 2 tempi, mentre il periodo natalizio. Attenzione qui a meta, ottimo lavoro dal numero 7 che poi calcia, simile alla conclusione di prima di Piuca. La palla è buona per Sheriff, punta Nuccio, ce l'ha sul destro, rientra, una finta ottima, calcia di punta, trova Melissano. Nuccio, ottima la sterzata, ce l'ha sul piede meno educato. Palla buona per meta, dentro da Lentini, lo stop è buono, Lentini calcia addosso a un avversario e poi arriva Di Salvo. Si allarga tutto solo Sheriff, Mustacciolo va in porta, Melissano la blocca. Attenzione anche al mancino di Alessio Scozzari. Va Mustacciolo, ancora Niang per Di Perna. Centralmente a cercare Caputa, buona la giocata, Caputa si gira, va giù, tutto regolare. Va da Lentini, sterza ancora, cross morbido sul secondo palo, Cervello, arriva Nuccio, sopra l'indietro, dribbling, dentro, palla deviata, Parisi, disegna una traiettoria poco fuori all'aria Parisi. In 5 dentro, parte il cross morbido per la testa di meta. Tanto campo qui il 2 decide di andare con il lancio lungo, cercare Caputa che salta il portiere, Caputa dentro, c'è una deviazione, c'è calcio d'angolo, battuta adesso Girgenti, si ferma, cross basso, calcio di rigore per la Leonfortese, fischia l'arbitro, parte meta, parata di Salvo, battuto malissimo il calcio di rigore. Buona la palla per Nuccio ancora, che galoppa, diventerà il cross, lo fa partire, c'era l'idea, poi Danca si appoggia su Girgenti, gira il destro, va Girgenti, il cross è buono, non esce bene il portiere, calcio d'angolo, ma non c'è più tempo, è 0-0 il finale. Si fermano reciprocamente Leonfortese e Cus. Il Lascari Cefalù non si vuole fermare e al Santa un San Fratello che ha disperato bisogno di punti per tenersi lontano dalla zona rossa della classifica, ma davanti a un pubblico come sempre molto presente. Allo stadio di Cefalù si comincia con il San Fratello che ha un ottimo inizio e qui ci prova con Ditale, ma trova l'intervento di Fiducia dopo pochi secondi dall'inizio della partita. Al terzo minuto poi ancora praticò sulla sinistra, cerca di andare via, riesce anche a saltare un avversario, a mettere in mezzo il pallone, non allontana bene la difesa dell'Ascari. Poi c'è questa conclusione da parte di Jadama che si perde sul fondo, poi sale di colpi la squadra di Mister Grimaudo che si porta al 9° minuto in area di rigore e c'è un calcio di rigore, intervento su Moccero, l'arbitro non ha dubbi, assegna la massima punizione alla squadra in maglia bianca. Dal dischetto si presenta Sferruzza, rincorsa come al solito lunga che trova poi il colpo perfetto alla sinistra del portiere in Ferrera. Passa in vantaggio il Lascari Cefalù dopo aver tremato nei primissimi istanti di partita e da lì in poi sarà quasi un monologo della squadra cefaludese che poi continua ad attaccare, prende le misure all'avversario. Minuto 23 ancora la collaborazione, la combinazione tra Moccero e Sferruzza, conclusione sporca, deviata, che finisce in calcio d'angolo. Proprio dal corner seguente la palla rimane in area, c'è un tentativo di sforbiciata, poi Sferruzza col sinistro la respinta sul primo palo da parte di Inferrera. In calcio d'angolo, superata la mezz'ora, insiste ancora il Lascari Cefalù con questo cross da sinistra di Ventura, il colpo di testa di Moccero, palla che si perde sopra la traversa. Si riaffaccia in avanti la squadra nero-verde con questo pallone gettato verso l'area di rigore. Jadama controlla, calcia col destro, difende bene il primo palo anche Fiducia che manda la sfera
in calcio d'angolo. Poi l'ultimo squillo del primo tempo è dell'Ascari Cefalù ed è una grande palla gol che arriva sulla testa di Ninni Portera, bravissimo, distinto puro in Ferrera a mettere la palla fuori. Poi rimane a terra un difensore del San Fratello, ma con le immagini dopo questo tentativo ribattuto passiamo al secondo tempo, a questa grande opportunità dopo 10 minuti per l'Ascari Cefalù, con la palla che si perde fuori, ma attenzione qui all'opportunità per Mocciaro che riesce a liberarsi, calcia col sinistro, colpisce in pieno il palo, chance gigante per il 2-0 dell'Ascari, 2-0 che però arriverà un minuto dopo, rimessa con le mani di Ventura, palla che arriva in area ancora per Danny Mocciaro che la gira col destro, gran gol dell'attaccante dell'Ascari Cefalù, ancora bersaglio al Santa Barbara, e garantisce 2 lunghezze di vantaggio alla squadra di mister Claudio Grimaudo. E adesso si gioca sul velluto perché il San Fratello di fatto non ha più le energie per attaccare, allora c'è spazio per questa grande giocata di Fazio che con il tiro a giro alle insigne sfiora il palo alla sinistra di Inferrera. Ultima occasione, minuto 88 sempre per la squadra di casa, la palla arriva sulla sinistra dove c'è Di Peri, la conclusione dell'ex Marineo e Misilmeri bloccata da Inferrera, ma si chiude qui il match. Altra vittoria per il Ascari Cefalù che continua la sua rincorsa verso il secondo posto che adesso è sempre più vicino, e da Sportisti per il momento è tutto, alla prossima! Tempo che inizia qui al Don Bosco, 1-1 dopo la prima frazione tra il Tiki Taka e il Palermo Calcio a 5. Subito la squadra di casa che cerca di affondare con Cutrona, comincia da Perona, poi palla troppo lunga per tutti, Cutrona, Perona insieme a Quinario, Romano e Immesi nel quintetto del Tiki Taka. Dall'altra parte rispondono D'Antoni con Marretta, Rizzuto, Daricca e Mineo, praticamente il quintetto di partenza. Ricordo per chi si fosse messo in visione in ascolto soltanto adesso, peggio di 1-1 come vedete, maturato con rete dell'1-0 firmata da Giannola, il pareggio porta la firma di Alberto Russo. Importanti da una parte e dall'altra, già elencate nel corso del primo tempo. Musso in particolare per il tiki-taka squalificato, il cannoniere della squadra in maglia nera. Dall'altra parte Palermo privo tra gli altri di giocatori come il portiere Lobuglio, Moncada e Sgarlata. Qui intanto Mineo, conclusione fuori, il primo squillo è suo nel secondo tempo. Prova a recuperare palla, in qualche modo ci riesce. Daricca, Rizzuto, cerca ancora Mineo che la fa rimbalzare dopo la deviazione di Quinario.
cambio rimesso, errore di Fabio Mineo, non da lui sicuramente. Cutrona, tocco per Romano, Immesi, spalla alla porta, la difende, tocca ancora per Perona, recupera palla Rizzuto che cerca di accelerare, lo anticipa Quinario. Romano ancora per l'ex talento del Villaurea. A proposito di Villaurea, domani, a proposito anche di campionato juniore, domani la gara di ritorno dei quarti di finale di Coppa Italia contro i pugliesi dell'Itria. Si gioca in provincia di Brindisi, non andrà in diretta la partita sul nostro canale, a differenza della Granata, a differenza delle gare interne della squadra guidata dal tandem speciale per Pucci. Speriamo ovviamente di potervi trasmettere l'eventuale semifinale. Ricordo si parte dal 4-3 in favore della squadra pugliese. Arriva l'ammonizione per Toni Magro, assistente di Salvorizzo. Proteste per un presunto fallo di mano commesso da Vincenzo Rizzuto, direttore di gara che sta annotando il nome del vice allenatore del Itaca nel suo taccuino. Qui Romano rischia qualcosa contro la Ricca, riporta la palla da Ricca davanti a Perona! Da Ricca! Sorpasso del Palermo, calcio a 5, segna ancora Vincenzo da Ricca e 2-1. Grande recupero palla del Gioventino che vista un gol molto simile a quello messo a segno 7 giorni fa in casa contro la Veco Palermo. Ancora le proteste furibonde di Salvorizzo, anche se bisogna dire che indipendentemente da calcio di punizione o rimessa laterale su quel presunto tocco di mano di Rizzuto, la palla l'hanno persa i suoi giocatori in maniera anche abbastanza banale. Qui Rizzuto per poco non la porta via, la butta via invece Quinario. Momento di rottura prolungata per il tiki-tac. La Ricca, Romano cerca di pressarlo, non riesce a portargli via il pallone. Ancora da Ricca, Marretta subito per Mineo avanti per Rizzuto, c'è stata la deviazione di Cultrona, scusate, no, di Cutrona, giusto, non so perché ho cambiato il nome al numero 4 del giocatore del Tiki Taka. Qui intanto Immesi fermato da Ricca. Calcio d'angolo, qui un po' di tensione con la Barbera che cercava di disturbare la Ricca, poi i due si sono compresi, evidentemente Immesi non aveva visto che era calcio d'angolo per il Palermo e voleva recuperare il pallone. Calcio d'angolo abbastanza evidente, però continuano le proteste immotivate in questo caso della panchina del Tiki Taka. Qui Romano recupera un buon pallone, Quinario prova a passare su Marretta, la differenza di chilometri orari è evidente. Rizzuto in scivolata. Cutrona, Romano, palla che passava giù, Quinario, l'arbitro lascia giocare e poi Rizzuto mette in fallo laterale.
La rimessa di Immesi a cercare Romano, intercetta Mineo, recupera Marretta che può soltanto mettere in fallo laterale un paio di metri più in là. Romano, Cutrona, ancora Romano, la pressione di Mineo che per un attimo non riesce ad andare sul pallone, alla fine il pallone lo recupera il Palermo, poi si scontrano in due, l'arbitro lascia giocare e allora Rizzuto può andare 2 contro 1, Rizzuto intercetta Cutrona, c'è un'ammonizione anche in panchina e qui la panchina del Tiki-Taka forse esagera un po' con le proteste, indipendentemente dalla bontà o meno delle situazioni arbitrali. Giallo, se non ho visto male, per il numero 27 Farina. Mentre torna sul parquet Giannola al posto di Immesi. Situazione psicologica sicuramente non favorevole alla squadra di Rizzo e Palermo che deve approfittare di questa situazione. Daricca prova a passare su Romano, passa, la palla rimane in campo, Daricca in mezzo, chiude Cutrona. Daricca ricomincia da Marretta, Mineo non arriva. Cutrona, palla per Giannola, subito sportellate con Marretta, in qualche modo si libera, serve Giorgio Cutrona. Romano, Giannola, tiene lontano Marretta, poi riesce a darla a Romano che la tiene, poi forse un contatto a palla lontana, lo vede il secondo arbitro, calcio di punizione. Ed è il primo fallo dall'inizio del secondo tempo dopo più di 9 minuti. Con il primo arbitro che quasi si disinteressa della situazione, si allinea a quella che è la decisione del suo collega di rimpettaio sull'altra fascia. Intanto pronto Alberto Russo nel Palermo, ma soprattutto pronto Giannola alla battuta di questo calcio di punizione. Parte la battuta di Cutrona, addosso a D'Antoni, poi la palla messa fuori da Marretta. Giannola, Romano, Quinario, Cutrona, pressing alto da parte di Marretta, poi Giannola, palla che passa e va da Romano, chiude però Mineo che recupera la palla, resiste anche ad una spunta, resiste anche ad un calcio. Mineo, tiro deviato, Daricca, contro Quinario, Rizzuto quasi la perde per la scivolata, si gioca, Rizzuto messo giù, l'arbitro fischia contro Quinario. Giallo anche per un altro assistente della panchina del Tiki-Taka. Nello specifico per Federico, mentre gli elementi del quintetto sono andati a protestare tutti dal secondo arbitro, ma anche lui non ha voluto sentire ragioni e ha accordato calcio di punizione. Intanto non vengono aggiornati i falli. Aveva commesso un fallo poc'anzi anche il Palermo, quindi dovrebbe essere, sì, vediamo adesso il direttore di gara che chiama ad aggiornare, un fallo a testa, sì, quindi eravamo in linea anche noi. Qui scambio tra Daricca e Mineo, vince il rimpallo il numero 12 che per iscritto arriva Daricca che calcia addosso a Romano, la rimessa è per il
Palermo che ritrova in campo Andrea Lupo. Marretta scucchiaia dove c'è Cutrona che controlla, arriva Mineo ad anticiparlo, mette Cutrona fuori, rimessa Palermo, anzi no, rimessa per il tiki-taka. Giannola, scucchiaia dove non ci sono compagni. Rimessa per Lupo, palla in avanti, interviene Romano che palleggia su Mineo, ancora Romano, non si rifugia al portiere, cerca di lanciarla lunga, la tocca Marretta ma di fatto mette Quinario in condizione di trovare il gol del pareggio. Gol di Quinario per il 2-2, quindi un errore offensivo e stata bene approfitta per pareggiare la partita. Per rimettere in gioco il pallone, siamo quasi a metà del secondo tempo. Lupo riesce a far passare per Daricca, anzi per Marretta ovviamente. Mineo se le di finta, ancora Mineo, rischia di perderla, ma entra la Barbera, poi Lupo, appoggio per Marretta che prova a piazzarla, direzione calcio d'angolo. Angolo di Lupo che serve Daricca, controllo, finta il tiro, poi torna sui suoi passi e gol di Quinario che in un certo senso rimette in partita il tiki-taka al di là del risultato. Daricca però cerca di passare, serie di azioni, ancora Daricca, bravo Giannola, ma bravo soprattutto Daricca a mantenere la lucidità, calciargliela addosso e a guadagnare angolo. Daricca mette male questo pallone in area, Giannola, Marretta su di lui, da giù Giannola, l'arbitro non fischia, Daricca fermato, il fallo laterale. Marretta cerca Russo, lo trova, è entrato adesso in campo Alberto Russo, lo ferma però Quinario che poi non riesce a passare, rimessa Palermo nella metà campo avversaria, siamo a metà della secondo tempo, punteggio di assoluta parità, 2-2, un gol per tempo per squadra in questo momento, 1-1 al finito primo tempo. Lupo scambia con Daricca che dimentica il pallone, contatto abbastanza duro con la Barbera, ma attenzione all'altra parte, Russo prova a passare, non passa sul secondo, allora sgasa Romano, palla per Giannola che non la controlla. Daricca la porta su, Rizzuto, Daricca non la riesce a controllare, rimessa e time out chiesto da Salvo Rizzo.
Termina il minuto di sospensione. Da quando si riparte ci sono 14 minuti da giocare. Ciolino appena tornato in campo, con lui la Barbera, Giannola e Quinario davanti a Perona, d'altra parte Rizzuto, Russo, Rizzuto, Russo, Lupo e Daricca. Dopo Rizzuto per recuperare palla, Quinario lo cintura, l'arbitro lascia giocare. Rizzuto cerca Russo, lo trova, ancora Russo, la perde contro la Barbera, di esperienza conquistato dalla Barbera. È il secondo commesso dal Palermo dopo 18 minuti di secondo tempo. Mancano 13, eventuale recupero. Giannola, palla che non passa anche per la deviazione di Vincenzo Daricca, rimessa nella metà campo avversaria per il tiki-taka. Ciolino, Giannola sulla pressione di Rizzuto, costretto a lasciare la giocata. Ciolino sul Lupo in ritardo, calcio di punizione. 2-2 adesso anche il conto falli. Parità che vige anche da questo punto di vista. Rischia Daricca, che poi prova a passare, lo chiude la Barbera, ma Daricca più veloce, l'entrata. Vediamo se è calcio di rigore o se è calcio di punizione. È caduto anche male tra l'altro Daricca sul parquet del Pala Don Bosco, protesta la Barbera, c'è un giallo in arrivo, dovrebbe essere calcio di rigore. Sì, calcio di rigore, è venuto dentro l'area il contatto. Calcio di rigore per il Palermo, calcio a 5. E va Vincenzo Daricca alla battuta. Daricca contro Perona, fischia l'arbitro. La rincorsa di Daricca con il destro, Daricca 3-2 per il Palermo, calcio a 5 che torna in vantaggio a 10 minuti dalla fine. Doppietta per Vincenzo Daricca. Squadra guidata da Salvalo Piccolo, anche il conto falli è 3-2, ma in questo caso per il tiki-taka, scusate. Giannola, ultimi 10 in arrivo, palla lontana della Barbera su Daricca, l'arbitro lascia giocare. Ciolino, fallo di Russo, fischia adesso l'arbitro. È giallo per Russo. Giallo per Russo, 3 falli a testa. Sul pallone la Barbera, che prima del fallo di Russo su Ciolino aveva ostruito fallosamente a palla lontana Daricca, direttore di gara che non se ne accorge, anche grazie all'ottimo mestiere del numero 6 che qui cerca la porta, non la trova.
D'Antoni, fionda subito lungo, cerca Russo, trova ancora la Barbera, poi David, anticipato da Ciolino. Fionda ancora lungo D'Antoni, ancora la Barbera di testa, arriva da Ricca questa volta. Da Ricca contro Quinario. Serie di finte di Daricca, adesso raddoppiato da Giannola, chiude Quinario. E allora la ripartenza del tiki-taka con Giannola. Giannola evita la scivolata, mette dentro, chiude Daricca, fallo laterale. Poi Rizzuto chiude e calcia lontano, forse anche l'entrata dura di Ciolino che però non commette fallo. La rimessa proprio per il numero 5, Quinario cerca di spezzare il raddoppio, non ci riesce, poi Russo, Quinario, Daricca, il fallo laterale. È il momento di soffrire adesso per il Palermo, è il momento di stringere i denti. La Barbera, Quinario, punta, va sul fondo Quinario, D'Antoni, molto male in questo caso, poi chiusura, Daricca, Russo, può ripartire, Russo, Ciolino, con la chiusura. Poi David mette fallo, l'arbitro lascia giocare, allora Russo, a un 3 contro 1, David, l'uscita di Perona, poi Russo, fermato dalla Barbera, confusione totale, attenzione Giannola dall'altra parte, Giannola davanti e D'Antoni il palo, incredibile, e poi pallone messo fuori. È successo di tutto in questi ultimi 30 secondi, tra falli non fischiati, tra contropiedi sprecati e alla fine il palo a mettere tutti d'accordo da parte di Nicola Giannola. Ha chiamato time out Salvolo Piccolo. Tra altre cose, il direttore di gara che ha quasi reso sordo Rizzuto. Terminato il minuto di sospensione, con Giannola che continua a protestare con il direttore di gara, con il secondo arbitro in particolare. Dobbiamo arrivare a 62, quindi fate voi i conti, 6,5 più recupero, e probabilmente di recupero ce ne sarà. Giannola contro Rizzuto. Si gira adesso l'11, Giannola, l'uscita di D'Antoni. Poi palla ancora viva, Romano, non passa il pallone, interviene Tuzzolino che torna in campo per questo finale. Tuzzolino accelera, Tuzzolino, Tuzzolino! Tuzzolino! 4-2 e il Palermo allunga, primo doppio vantaggio della partita, del momento in cui conta di più segnare, ci pensa Tuzzolino. Al quinto di movimento mister Rizzo, quando mancano poco più di 5 minuti più recupero. Cutron, Giannola, Romano, Farina e Ciolino a fare da quinto.
Nel Palermo è rientrato Lupo per garantire maggiore copertura difensiva. Giannola, Cutrona, Giannola, torna da Romano, si appoggia adesso sull'angolo, tiro di Ciolino deviato, anzi no, calcio d'angolo che non arriva. Il primo che può calciare con Lupo è rientrato in tempo Perona, qui forse Lupo non si era accorto che Perona era rientrato, quindi poteva gestire meglio il pallone. Cutrona, adesso è tornato Ciolino, Giannola, Farina sbaglia e allora Romano da capo perde secondi preziosi il tiki-taka. Giannola, Farina torna dal suo numero 10, ancora Giannola, poi palla dentro, tiro e il gol di Cutrona che appoggia le distanze, segna l'ex, segna Giorgio Cutrona e adesso il punteggio dice 4-3. Ancora una volta Palermo bucato. Mineo, Rizzuto, Mineo, pressato Mineo, rischia di perderla, la perde, attenzione a Giannola, partita che rischia di impazzire ancora una volta, mancano 3 minuti. Romano torna col quinto uomo il tiki-taka, Palermo che ancora una volta ha subito gol in situazione di 5 contro 4, è pronto a entrare anche Marretta. Giannola, Romano, Cutrona, Romano, allarga per Ciolino, Romano, Giannola, palla che passa, Farina, D'Antoni, miracoloso, ma si torna a giocare Romano, tiro respinto, devia Romano. È caduto il taccuino all'arbitro, sta succedendo di tutto. La rimessa non è per il Palermo, ma bensì per il tiki-taka. Romano, Farina, Romano, Giannola, Cutrona, pressato e fermato, Mineo può calciare, la porta è vuota, Mineo palla fuori. Stanno scadendo i 60, si deve giocare altri 2 minuti, poi l'eventuale recupero. Romano, Cutrona, Giannola, tira, la respinta, poi Tuzzolino recupera, va a calciare, la palla finisce sul fondo. Giannola, Cutrona, Giannola, Romano, ancora Giannola, torna da Romano, il tiro respinto, Giannola, si riposiziona il Palermo indietro, ancora il capitano del tiki-taka, Farina, di nuovo Giannola, piazzato da Antoni, la mette fuori, calcio d'angolo già battuto, Romano, Ciolino, Giannola, minuto di recupero come contro la Vecchio. Palermo che subisce ancora gol, situazione di quinto uomo. Intanto c'è il rosso per Gennaro che ancora una volta si contraddistingue, va fuori senza fare un secondo di partita. Inspiegabile certe volte i comportamenti di questo giocatore. Ha pareggiato Giannola.
finisce 4-4 con Gennaro. Noi non stacchiamo perché, giusto per dare un'idea, ci sono le proteste dei giocatori del Tiki-Taka, le proteste dei giocatori del Palermo, tutti scontenti per la decisione del direttore di gara di fischiare addirittura 5 secondi prima dello scadere dei 2 minuti da recuperare. Finisce 4-4, situazione che sembra essere tornata alla calma, almeno tra i giocatori. Noi allora chiudiamo il collegamento dal Pana Don Bosco ribadendo il parziale: Tiki-Taka 4, Palermo calcia 5-4.